Ehi, ci siamo anche noi, gruppo sportivo paralimpico della difesa. Sono Carmelo, marina militare italiana, anch'io ci sarò. Lorena, polizia di stato, noi ci saremo. Lorena, angelo, a sua arma, noi ci saremo. Mirko, guardia di finanza, anche noi ci saremo. Dino, Leonardo, Iacopi, le frecce tricolori, ci saranno. Vincenzo, Guido, noi ci saremo. Arianna, Quentano, Enrico, Stefano, Salvatore, Franco, noi ci saremo. Grazie a tutti.